Chi nasce la verbena, viva la nostra sera, viva la nostra sera, nella piazza del campo. Chi nasce la verbena, viva la nostra sera, nella piazza del campo. Ciao a tutti, mi chiamo Pat Pontoriero, volevo mandare un grande abbraccio alla città di Bergamo, ai miei cari amici Luca Messi e Omar Gentile e a tutti i cittadini bergamaschi, qui in America siamo tutti con voi. Forza Italia e Forza Bergamo! Ciao ragazzi, io mi chiamo Domenico Del Giacco, un italo-americano, io vivo a New York City. Eh lo so, lo so, questa bestia ha proprio colpito tutti quanti nel mondo, ma questo maledetto virus ce la possiamo combattere tutti insieme. Sai come? Restando uniti, unità ragazzi, unità combatte tutto, combatte tutto specialmente durante questo momento turbalente che siamo tutti quanti trascorrendo. Anche qui in America stiamo seguendo il modello italiano a come combattere il virus. Ma restando tutti uniti, positivi, ma soprattutto avendo la consapevolezza che tutto andrà bene, non vi preoccupate, che anche io parenti in Italia mi preoccupo ogni giorno. Io rimango al vostro fianco ragazzi, un grande abbraccio a Bergamo e Forza Italia! Ciao Luca, ti ricordi di me? Sono Rosalba, la proprietaria del caffè Rosalba, Natalie in New Jersey. Volevo farti gli auguri a te personalmente, che tutto va bene e non solamente a tutta la città di Bergamo e a tutti gli italiani. Siamo con voi, a presto, tanti auguri! Siamo con voi, a presto, tanti auguri! I own Luna Woodfire Tavern in Nutley, New Jersey. I just want to say I'm thinking about you guys and I got family in Calabria, a little town called Acre and I just want to say Forza Bergamo! Hey everybody, this is Mike. We're here at Mike's pasta and sandwich shop. Just want to send all our love to Italy. Your passion and love is a beacon of hope for the rest of the world and stay strong. Thank you! ciao a tutti fatevi forte siamo con tutti voi e fatevi forte città di bergamo vi auguriamo tante belle cose finita presto i'm philip feeds di maria i want to show all the support and love to italy they're in a big crisis right now forzo bergamo forzo atalanta a Forza Bergamo Forza Bergamo